Dalla porta di servizio e ti ho riservato il tavolo giurello. Ricordo quel sorriso incerto al ristorante, quel viso contratto di timidezza, incredulità, mentre ti sto ingevo le mani, quei capelli ricci, quel palestito elegante, nero, neanche la voce di mia in sottofondo potrebbe guagliare la bellezza che era di avendo casa. Quella sera il cameriere ti ha osservito un cuore su quel pilazzo ed un cestino di sogni accanto. Abbiamo parlato tanto, sorriso, sognato insieme. Poi un brusio in sottofondo ha soffocato le nostre voce, alimentato i nostri timori. Il tavolo ha iniziato ad allungarsi e col tempo diventavano sempre più piccoli, più distanti, più distaccati. A nulla sono valsi con le braccia allungate all'estremo nell'ultimo tentativo di riprendersi, di raccorciare questo nostro tavolo. Ed ora che la cosa che è finita e sono tutti usciti, rimangono solo una sedia vuota, un bicchiere di fiducia rovesciato e la mia malavigia dei colpi, ultimo boccone di amarezza da digerire prima che arrivi conto, prima che venga la mattina. Grazie.